Venezia torna all'acqua alta, oggi è allagato il 5% della città, compresa Piazza San Marco. Tra i disagi torna la polemica sui venditori abusivi e dal lunedì previste massime di oltre 130 centimetri. 10 anni di multe ingiuste, a sancirlo una sentenza del Tribunale di Venezia che bolla come illegittimo il sistema Argos, per anni contestato da centinaia di veneziani. Maxi sequestro di borse agli ambulanti abusivi di Venezia, da Piazza San Marco all'Arsenale, operazione dei carabinieri per salvaguardare il decoro e l'economia della città. È polemica a Mestre sul silenzio del consorzio di bonifica che gestisce il canale Scolmatore, dove lo scorso venerdì è annegato un bimbo di 4 anni. Per le piccole e medie realtà produttive nel 2019 il numero delle scadenze e adempimenti fiscali è destinato a sfiorare quota 100, l'analisi della CGA di Mestre. Il Centro Europa Ricerche si scaglia contro la riforma delle banche di credito cooperativo prevista dal governo Renzi, un pericolo per le imprese del territorio. Stanotte alle 3 torna l'ora solare con le lancette dell'orologio indietro di un'ora, ma per i veneziani sarebbe meglio restare sempre con l'ora legale. Nostra inchiesta tra i cittadini. Buonasera, ben ritrovati con il telegiornale di Venezia. In primo piano l'eccezionale acqua alta prevista per le prossime ore, con l'anticipo di marea che si è registrato oggi tra disagi e polemiche che a Venezia caratterizzeranno questa eccezionale ondata di maltempo che sta arrivando sulla nostra regione. Sentiamo. Pronto per la marea eccezionale? Direi di sì, sperando che le previsioni siano azzeccate e non sarebbe la prima volta che succede altrimenti. Prima acqua alta della stagione oggi a Venezia, dove intorno alle 12:30 si è sfiorato il metro, con l'allagamento del 5% circa della città. Per veneziani e turisti, tuttavia, ragione di ritrovata meraviglia e nuova emozione. È eccezionale vederla con l'acqua alta, che non l'abbiamo vista solo in televisione. Disagi limitati in piazza San Marco, intorno alla Basilica e sotto le procuratie vecchie, i cui negozi sono rimasti chiusi a titolo precauzionale. Sto già vedendo che mettono le passerelle in strada grande, anche in piazza San Marco. Vediamo come sarà. Prima esperienza per quello. Secondo il centro previsioni maree del comune, dal codice giallo di oggi si passerà a quello arancio di domani, domenica, giorno in cui la marea, con l'intensificazione dei venti di scirocco, dovrebbe evolvere a molto sostenuta. È successo più volte negli anni scorsi, mi ricordo la marea eccezionale del 1° dicembre del 2008 se non sbaglio, quindi non è la prima volta. Tu eri qua? Sì, ero qui, stavo lavorando, ero qui e purtroppo sono stata sommersa perché ero più in giro per Venezia e quindi gli stivali non bastavano ovviamente per una marea simile. L'ombrello non basta? Ok, allora non sono pronta. E domani dobbiamo andare a vedere la Biennale di Architettura e speriamo di poter vedere anche l'esterno, se no saremo dentro nei padiglioni. Senta, gli stivali lei ce li ha portati con sé? Sì, ho portato le scarpe da pioggia. L'ultimo bollettino della marea prevede un picco di 135 centimetri intorno alle 2:50 di martedì, ma già nelle giornate di domani e lunedì sono previste massime di 115 e 125 centimetri. Vuol dire risvoltini e scarponi, vuol dire questo. Vabbè, vediamo come sarà. Ma come ci si muove a Venezia con l'acqua alta così? Ci si attrezza. Io per fortuna abito in una zona non molto interessata dall'acqua alta, ma è un caso un po' particolare. E per il resto il disagio è forte, è veramente forte. E se è veramente eccezionale come prevedono potrebbe essere anche pericoloso. 10 anni di multe ingiuste, a sancirlo una sentenza del Tribunale di Venezia che bolla come illegittimo il sistema Argos, per anni contestato da centinaia di veneziani incappati nelle sue maglie. Sentiamo. Tutte le sanzioni per il superamento dei limiti di velocità in Canal Grande e nei Rii, elevate con il sistema Argos dal 2007 in poi, sono illegittime. Ad affermarlo la sentenza depositata nelle scorse ore dal Tribunale di Venezia, che ha dato ragione all'azienda titolare di un'imbarcazione multata in Rio di Canareggio. Il giudizio conferma quanto già stabilito in primo grado dal giudice di pace e mette nero su bianco i motivi per cui Argos non può essere utilizzato per accertare le violazioni. Manca infatti l'obbligatoria omologazione da parte del Ministero dei Trasporti. Il sistema dovrebbe inoltre, a norma di legge, essere tarato almeno una volta l'anno e sottoposto a una verifica quotidiana della sua funzionalità.
Per Davide Scano del Movimento 5 Stelle la sentenza solleva il velo su una vergogna ultradecennale, anzitutto dal punto di vista etico. Si parla di centinaia di cittadini che hanno pagato per anni multe ingiuste e ormai difficilmente rivedranno i loro soldi. C'è un'ingiustizia di fondo per tutti quelli che hanno preso le multe su un sistema che non era tarato e quindi è presumibile che ci fosse almeno un margine di un 5-10% di multe assolutamente inefficaci e non corrette. Pesanti secondo i 5 Stelle le responsabilità di dirigenti e amministratori delle scorse giunte anche per quanto riguarda lo spreco di soldi pubblici e non solo per i numerosi contenziosi risoltisi negli anni con l'annullamento delle multe e il pagamento delle spese legali a carico del comune. Un sistema che è costato 1,5 milioni di euro ancora nel 2006-2007 e che scopriamo essere illegittimo ben 11 anni dopo, cioè tutte le multe che sono state date sono illegittime e oltre a questo dobbiamo mettere in conto anche i 250.000 euro circa di manutenzione ordinaria del sistema pagati ogni anno e anche la concessione pagata dal comune per attaccare questa strumentazione nelle proprietà private. Ora la giunta Brugnaro non ha che una cosa da fare, conclude il grillino, mettere una pietra tombale su questo sistema kafkiano eguagliato in idiozia solo dal ponte di Calatrava. Imponente operazione dei carabinieri contro l'abusivismo nel centro storico di Venezia. Sentiamo. Retata dei carabinieri tra San Marco e l'Arsenale, epicentro del commercio di borse contraffatte da parte dei venditori abusivi, ancora molto attivi nonostante l'estate sia ormai finita da un pezzo. L'operazione è stata organizzata dai carabinieri della Compagnia di Venezia con l'ausilio di personale del 4° Battaglione Veneto lungo le rive Schiavoni, Caridio, San Biasio e Sette Martiri. A entrare in azione pattuglie in borghese per evitare le famigerate fughe di massa attuate dagli abusivi alla vista delle divise. I militari in uniforme si sono tenuti in disparte, ma pronti a intervenire per dar manforte ai colleghi in caso di intemperanze dei venditori colti in flagrante mentre offrivano ai turisti borse contraffatte dei più noti marchi di abbigliamento. Diversi gli episodi di tensione che hanno reso necessario l'arrivo di questi rinforzi. Circa un centinaio i capi sequestrati per un valore complessivo quantificato intorno ai 4.000 euro. I reati contestati vanno dalla ricettazione al commercio di prodotti contraffatti. Per gli abusivi colti sul fatto scatterà il daspo urbano, ovvero il divieto di rimettere piede in centro storico in base al decreto Minniti dello scorso anno. A Mestre ora è polemica in Rione Pertini sul silenzio del consorzio di bonifica che gestisce il canale Scolmatore, dove lo scorso venerdì è annegato un bimbo di 4 anni. Quel canale Scolmatore va recintato il più presto possibile. 4 morti credo che siano sufficienti per poter dire basta. A una settimana dalla tragedia, gli abitanti di Rione Pertini tornano a chiedere la messa in sicurezza del canale Scolmatore che attraversa il quartiere. In moltissimi erano presenti alla messa in suffragio del bimbo di 4 anni annegato lo scorso venerdì, assieme ai rappresentanti della comunità protetta dove il piccolo viveva insieme alla madre, a quelli del Comune di Venezia e dell'Ente Bosco e Grandi Parchi. Assente invece il consorzio di bonifica Acque Risorgive. Non ci hanno nemmeno ringraziati per l'invito, nota con una punta di amarezza al parroco, don Natalino Bonazza, che tuttavia non vuole sollevare polemiche. La presenza a una cerimonia religiosa è una scelta personale, gli fa eco il presidente del comitato di quartiere Giorgio Rocelli, ma altrettanto non si può dire del dialogo con la comunità sulle soluzioni da intraprendere per mettere fine a una situazione di oggettivo pericolo. Penso che una mano sulla coscienza i dirigenti di questi 2 enti se la devono mettere e comincino veramente a sentirci e a chiedere che proposte noi abbiamo. Quelle che abbiamo fatto non sappiamo che fine hanno fatto. Noi insisteremo, saremo sempre presenti, denunceremo tutte le volte che è necessario. Per aiutare la famiglia del bimbo annegato, gli abitanti del quartiere hanno attivato una raccolta fondi aperta a chiunque voglia contribuire. Il 4 domenica faremo una grande castagnata dove raccoglieremo anche le generosità della gente e poi faremo tutte quante assieme un versamento e vi terremo anche informati di quello che facciamo. Nessuna riduzione della pressione fiscale nel 2019, aumentano invece scadenze ed adempimenti che gravano sulle imprese. Saranno le categorie produttive le più penalizzate dalla manovra economica, secondo l'ultimo studio della CGA di Mestre. Sentiamo.
Sebbene sia in arrivo la fatturazione elettronica, nel 2019 il numero delle scadenze e adempimenti fiscali è destinato a aumentare fino a sfiorare quota 100, in particolar modo per le realtà produttive di piccola dimensione che intrattengono scambi commerciali con l'estero. Il dato è contenuto in un report dell'Ufficio Studi della CGA di Mestre. Un'impresa artigiana senza dipendenti lungo i 12 mesi del prossimo anno dovrà inviare la propria documentazione fiscale allo Stato 29 volte, una in meno rispetto al 2018, ma un'impresa commerciale con 5 dipendenti lo dovrà fare 88 volte e una piccola impresa industriale con 50 dipendenti addirittura 99. In questi ultimi due casi le scadenze aumenteranno di 10 unità a causa della legge di bilancio 2018, secondo cui entro la fine del mese successivo bisognerà inviare all'Agenzia delle Entrate i dati relativi a beni e servizi comprati o venduti all'estero. Il tutto chiosano dalla CGA, mentre dell'annunciata riduzione fiscale non si è vista che una pallida ombra, al contrario dei provvedimenti su pensioni e reddito di cittadinanza, il conto dei quali sarà pagato ancora una volta dalle imprese. A parole sono tutti bravi a prometterci riduzioni mirabolanti di tasse, tagli alla burocrazia, in realtà poi nei fatti la situazione tende a peggiorare. Quando va bene il fisco non aumenta il proprio carico tributario, nel 2019 infatti la pressione fiscale sarà la stessa del 2018, invece per quanto riguarda le scadenze fiscali, gli adempimenti tendono ad aumentare, quindi a dimostrazione che nonostante le parole la politica difficilmente riesce a fare fatti concreti e soprattutto positivi per il mondo delle imprese. Il crack delle ex popolari venete, assemblea questa mattina a Cornuda nel Trevigiano dei risparmiatori per capire quale sia la situazione dei rimborsi e soprattutto quanto verrà rimborsato. Sentiamo. Ci hanno promesso infatti che ci sarà questo fondo di ristoro, ma non sappiamo ancora le modalità, come verrà erogato, quando e soprattutto se abbiamo assoluta certezza di queste cifre, perché naturalmente ormai sentiamo ogni giorno che tutto cambia. E che siano in molti a non aver capito quando, come e dove riaveranno in parte i soldi investiti nelle banche venete, stando a queste immagini ce ne sono davvero tanti. Oltre 400 risparmiatori presenti nella sala cinema di Cornuda, altri invece in sala consigliare a fare il turno per ascoltare i relatori dell'incontro. È l'ennesimo segno di questo territorio ferito in uno dei suoi capisaldi economici, che è il risparmio, e lo si vedeva chiaramente nei tanti volti dei presenti, dove i lineamenti della speranza si alternano a quelli del timore per una nuova delusione. Il timore è sull'entità del fondo rispetto al numero dei richiedenti, fondo, ed è notizia di oggi, che potrebbe essere ulteriormente adeguato. Lei ha portato un'importante novità qui all'Assemblea. Sì, il 1,5 miliardi sarà sicuramente incrementato. Notizie diverse anche solo un anno fa, quando il fondo di ristoro e soprattutto la burocrazia per potervi accedere erano decisamente diversi. Il fondo Baretta-Santini-Pupato è stato per così dire spazzato via. Erano 100 milioni, 25 milioni all'anno per 4 anni, però c'erano dei paletti, c'erano dei muri insormontabili. Ma non basta ancora, soprattutto per i grandi azionisti che chiedono maggior controllo sui crediti difficili assorbiti dallo Stato attraverso la SGA, società di gestione di attività. Tenere monitorata questa SGA, perché vorremmo capire queste 20.000 posizioni aperte, come stanno andando avanti, con che tipo di velocità, perché siamo convinti che più teniamo monitorata la situazione, più abbiamo la certezza che saranno gestiti meglio anche queste benedette sofferenze. E continuiamo a parlare di banche con la riforma delle banche di credito cooperativo prevista dal precedente governo, contro la quale si scaglia il Centro Europa Ricerche. Sentiamo perché nel prossimo servizio. Anche il Centro Europa Ricerche è contrario alla riforma delle banche di credito cooperative varata nel febbraio del 2016 dall'allora governo Renzi, riforma che vieta la trasformazione in banca popolare alle BCC, escluse dal passaggio sotto il cappello di una centrale super holding, imponendo loro la trasformazione in SpA, trasformazione prevista per gennaio 2019. E questa è una trasformazione abbastanza sostanziale, perché una cosa è il credito cooperativo che conosciamo e una cosa è la logica delle società per azioni che hanno un fine legato appunto ai profitti, eccetera. Bisogna sapere che sono forme diverse che hanno delle implicazioni sulla vicinanza al territorio e sulla appunto il carattere, nel caso specifico, un po' sulla perdita del carattere mutualistico e cooperativo.
La riforma prevede che le 260 banche di credito cooperativo dovranno unirsi sotto la direzione di poche holding di controllo, di fatto a svantaggio della produzione locale e dello stesso territorio di appartenenza. Storicamente le BCC e le casse rurali erano un po' una difesa, no, del territorio e di, come dire, anche dei piccoli imprenditori, degli artigiani. Un gruppo bancario in generale risponde a una logica molto diversa, per cui magari farà in piedi non principalmente nel territorio di riferimento originario, ma altrove, no? Perché sono più profittevoli da un'altra parte. Ecco, questo secondo me è il rischio forse più grave che è insito in questa trasformazione. Per il noto economista Jacquet esistono delle alternative possibili alla soluzione dei gruppi bancari. Un altro sistema che è diffuso in alcuni paesi europei, in particolare in Germania, Austria e Spagna, è il sistema, diciamo, di garanzie incrociate, garanzie reciproche, si chiamano proprio sistemi di garanzia tra banche di credito cooperativo, e in questo modo, diciamo, uno degli obiettivi che è considerato centrale per la riforma, cioè di rafforzare patrimonialmente le banche di credito cooperativo, viene raggiunto con una sorta di mutuo sostegno tra le banche. Ci fermiamo ora per qualche istante di pubblicità, linea alla regia. A tra poco. Eccoci nuovamente in onda con il telegiornale di Venezia. Tutti gli sportivi con la tuta della società di appartenenza, così Sara Anzanello aveva chiesto per i suoi funerali, e così sarà. Funerali che verranno celebrati martedì alle 15:30 a Ponte di Piave, e questa sera un minuto di silenzio per ricordarla al Palaverde. Un minuto di silenzio ed un lungo striscione per salutare Anza. Così stasera al Palaverde, in occasione di Moco Opomi, le giocatrici renderanno omaggio a Sara Anzanello, la campionessa di Ponte di Piave scomparsa a 38 anni per un tumore al sistema linfatico. E martedì prossimo, nella chiesa del suo paese natale, tutti gli atleti che parteciperanno al funerale indosseranno la tuta della propria squadra, così come Sara aveva chiesto. Il mondo dello sport trevigiano si prepara ad un altro straziante addio per omaggiare una campionessa che, nonostante le difficoltà alle quali la vita l'aveva messa davanti, non ha mai smesso di lottare e di mostrare a tutti la sua immensa voglia di vivere. Alla cerimonia, per volontà di Sara, sarà presente anche l'Aido, della quale l'ex iridata era testimonial. Nonostante si fosse trasferita a Milano, Sara Anzanello tornava spesso a Ponte di Piave e partecipava sempre con entusiasmo alle iniziative etiche e sociali organizzate dal suo comune natale. Ci siamo viste in occasione di aprile, della serata che avevamo dedicato ad una scelta in comune sulla donazione degli organi con l'Aido e con appunto l'Aido del nostro di Ponte di Piave. Era presente, ha testimoniato questa grinta, questo coraggio, questa voglia di vivere, questi valori che poi ha anche trasmesso ai ragazzi, e quindi una voglia di vivere immensa. Poi in tutte le varie manifestazioni che avevamo, dagli incontri fatti l'anno scorso sulla giornata contro la violenza sulle donne, poi la sua presenza anche a Ponte di Piave per quello che era stato il suo premio rispetto al fair play come stile e modo di vita sotto il profilo etico e anche morale, per cui l'abbiamo premiata il 2 giugno come ogni anno premiavamo i meritevoli. Martedì nella chiesa di Ponte di Piave alle 15:30 verranno celebrati i funerali, preceduti lunedì sera alle 20 dal Rosario. Lancette dell'orologio indietro di un'ora questa notte, quando ci sarà il ritorno all'ora solare che scatterà esattamente alle 3, quando appunto torneranno ad essere le 2 di notte. Dormiremo un'ora in più quindi, e da domani in poi il sole tramonterà un'ora prima. Questa però potrebbe essere l'ultima volta dell'ora legale. A fine agosto il Presidente della Commissione europea Juncker aveva annunciato di voler abolire il cambio dopo un referendum online. La proposta sarà discussa prima dagli altri organismi comunitari e poi eventualmente anche dagli altri singoli stati. E proprio sulla questione dell'ora legale, l'ora solare, abbiamo sentito l'opinione dei veneziani. Sentiamo. Stanotte torna l'ora solare? Sì, il 28 secondo me. Quindi la lancetta come la si mette? La si mette un'ora indietro. Questa cosa ti crea problemi, ti dà vantaggi? Anzi, il primo giorno si dorme di più. L'ora solare andrebbe prorogata l'ora legale per sempre per me.
Sì. Anche per me, io sono d'accordo, abbiamo più luce, preferisco l'ora legale. Torna l'ora solare questa notte? Sì. Siete pronti? No, assolutamente no. No, a parte che si dorme un'ora in più mi sembra, vero? Esatto. E quindi diciamo di sì, che dopo alle 4 è buio, quindi insomma fa un po' tristezza questa cosa. Aspettiamo l'estate. Sempre che torni l'ora legale? Infatti mi sembra che poi nella maggior parte dell'Europa non tornerà, hanno detto così. C'è un po' di confusione però, vero? Sì, certamente. Certo, perché vogliono adesso lasciarla per sempre, vero? L'efficacia è reale, poi nelle bollette non so se la verificheremo, però ci crediamo. Adesso facciamo un salto nel buio, per cui non è che non mi sono mai piaciuti quei salti di orario e poi penso che i vantaggi siano relativi. Preferirei questa adesso l'ora. Ah, l'ora legale? Non quella, che torniamo indietro. E perché la preferisce? Perché anche le giornate sono più lunghe, meglio insomma, anche l'organismo mi sembra che non cambi tanto, perché quando cambia l'ora si sente. Cioè sei più stanchi? Si sente più stanchezza, più tutto un assieme, insomma, che per mangiare, per tutto. Per me un'ora in più, un'ora in meno, a lei non cambia la vita? Esatto, non mi cambia più la vita, ormai sono in pensione ora, si è visto. Ed era questo l'ultimo servizio, torniamo in chiusura al meteo con le previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Domenica in compagnia del maltempo intenso sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto molte nubi sin dal mattino, con piogge e temporali diffusi un po' su tutte le province e localmente anche di forte intensità. Non sono da escludere dei nubifragi e sarà piuttosto elevato il pericolo per fenomeni alluvionali. Temperature in calo con minime comprese tra 14 e 17 gradi. Valori massimi compresi invece tra 15 e 21 gradi. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Condizioni spiccatamente instabili anche sulla nostra regione. Il cielo infatti sarà molto nuvoloso con precipitazioni temporalesche diffuse un po' su tutti i settori e localmente anche forti. Attenzione al rischio di locali nubifragi. Temperature minime tra 16 e 17 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 17 e 18 gradi circa. Vediamo infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto lo scenario anche sulla nostra regione, infatti il tempo risulterà molto perturbato con piogge e temporali su tutti i settori e anche di moderata intensità. Fenomeni in attenuazione nel corso della nottata. Temperature minime tra 13 e 16 gradi. Massime comprese invece tra 16 e 17 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci.